Il coordinamento nazionale del sindacato USB Trasporto Pubblico Locale interviene oggi sulla sentenza in merito al reintegro dei lavoratori della TUA di Agrigento, affermando come la recente sentenza del 5 febbraio scorso emersa dal Tribunale di Agrigento, sezione penale, ha scagionato 10 autisti licenziati dalla TUA SRL nel 2017, in quanto il fatto non sussiste. Una pronuncia che è arrivata dopo anni di battaglie legali sia in sede penale che in sede civile, con la conferma dell'illegittimità dei licenziamenti da parte della Corte Suprema, che ci impone, afferma l'USB Trasporti Nazionali, una seria riflessione sulla condotta aziendale e sulla gestione dei servizi di trasporti pubblici in Agrigento. È inaccettabile che un'azienda che gestisce il trasporto pubblico da oltre 40 anni, beneficiando di contributi regionali e operando in virtù di un contratto con il Comune di Agrigento con precisi obblighi contrattuali e normativi, si sia resa protagonista di una vicenda così controversa, licenziando nel 2017 circa il 50% dei propri dipendenti per poi vederli oggi reintegrati e infine scagionati. A nostro avviso questa vicenda, continua l'USB Trasporti Nazionali, solleva gravi interrogativi sull'affidabilità della TUA che, nonostante le ripetute sconfitte giudiziarie, continua a mantenere le proprie posizioni investendo ingenti risorse pubbliche, lasciando a casa con lo stipendio i lavoratori e dimostrando una grave mancanza di trasparenza e di rispetto nei confronti delle istituzioni. Dubbi che permangono anche sulla capacità dell'azienda agrigentina di gestire e garantire i servizi di trasporto pubblici per la nostra città, viste le numerose criticità anche per quanto riguarda il rispetto dei diritti dei lavoratori. A nostro avviso, continua il sindacato nazionale USB Trasporti, questi sono tutti elementi che, oltre a indurre gli organi competenti ed enti di controllo all'avvio di un'approfondita verifica e indagine sulla gestione della TUA, verificando se l'azienda operi nel pieno rispetto dei contratti e delle normative vigenti, nonché se i contributi pubblici siano impiegati in modo corretto, ci impongono una seria e doverosa riflessione sul futuro del trasporto pubblico locale nella città di Agrigento. I trasporti pubblici non devono e non possono essere più oggetto di privatizzazioni selvagge, gestite da aziende che di tutto fanno tranne che garantire servizi sicuri, dignitosi ed efficienti. La città di Agrigento, conclude l'USB Trasporti Nazionali, merita trasporti pubblici affidabili, gestiti con trasparenza, nel pieno rispetto delle norme e della legalità, a tutela dei diritti dei lavoratori e dei cittadini.